La stampa è totalmente controllata e drogata in Italia. Ne do un esempio concreto. Fra 3 giorni in Consiglio di Stato, che è il più alto organo amministrativo, si decide dell'annullamento delle elezioni nella Regione Veneto per il fatto che è stata violata una direttiva, un trattato europeo. Un trattato europeo? Sì, esattamente, la Carta europea sulle minoranze nazionali, perché la Regione doveva attuare una legge del 97, fra l'altro, che prevede per i veneti il collegio speciale e il bilinguismo. È una legge del 97, abbiamo chiesto l'applicazione, abbiamo fatto tutte le formalità, il TAR ha sostenuto che il popolo veneto, pur se riconosciuto, corrisponde ai cittadini, il che è assurdo perché ci sono anche i cimbri che sono riconosciute come minoranze. Si tratta di questo annullamento delle elezioni regionali molto probabile, altrimenti lo farà il Consiglio, perché altrimenti lo farà il Consiglio d'Europa, perché sono leggi, non è che si può scherzare con le leggi. Non ha dato notizia nessun giornale, ma neanche io, per fortuna posso parlare a Telenuovo, altrimenti non se ne saprebbe niente. E comunque la cosa, per esempio l'anno scorso io ero candidato alla presidenza della provincia, quindi abbiamo raccolto 2000 fogli di carta, nessun giornale ha dato una sola notizia su chi ero. Vabbè, quindi c'è una... questa è la censura, non è più la disinformazione. Esattamente, allora vuol dire che il sistema italiano è completamente drogato dai finanziamenti e dal sistema dell'albo dei giornalisti, che fa sì che c'è una casta protetta che prende un sacco di soldi di pensione e una pletora di paria giornalisti che vivono con 500 euro al mese. L'albo dei giornalisti, lei sa qual è la data di fondazione? Fascista. 1925, anno quarto. Noi siamo ancora governati dalle leggi fasciste, come per esempio le commissioni tributarie che sono incostituzionali, perché sono un giudice speciale abrogati dalla Costituzione. Tra l'altro sono processato in tribunale per questo, perché ho sostenuto questa teoria, per aver difeso la Costituzione, nessun giornale ne sta dando notizia. Quindi siamo in un sistema completamente drogato e Berlusconi abilmente, che sa mentire molto bene, cosa fa? Mescola la verità con la bugia. Lui stesso, che detiene il controllo dell'informazione, dice la bugia per falsificare la verità. Questo è grazie, questo è il vecchio discorso sulla par condicio. Ma tutte le forze politiche hanno diritto agli stessi spazi, anche se uno rappresenta lo 0,0000, oppure bisogna un po' vedere. Dipende dal momento. Durante, prima delle elezioni pretendere che chi ha già vinto abbia solo lui la visibilità è un'assurdità, perché allora Berlusconi non sarebbe mai nato al governo. Io faccio domani il partito di Mario Zwirner e voglio gli stessi spazi del popolo della libertà del Partito Democratico. Allora la libertà comprende anche la rappresentanza delle dissidenze, o sbaglio? Sì, certo. Perché allora se io che ero candidato non ho avuto un articolo, cosa signori, mentono di più i politici o i giornali? Mettiamola così. Dai, quando Berlusconi dice che ci vuole parla di giornali, perché non ha il Popolo della Libertà, non ha un suo giornale. Berlusconi lo invita a farsi un giornale di partito, che sia un giornale organico, che non dipenda dalle bizze di Feltro e di Belpietro, dipenda dalla federazione del partito, com'è per tutti i giornali. Secondo lei Dell'Utri si è alleggerita o aggravata? Per me si è alleggerita. Scusa un momento, mi lasci finire. Che lo faccia? Ecco, io dico, lo faccia, perché non lo fa? Contro se stesso. Il partito non hai capito niente, non si mette mica lui. Il partito con l'interesse editoriale di Berlusconi. Ma dove vivi tu? Si fa un partito che ti porta via il mercato. Ma non capisci niente. È assurdo. Ma va là. Allora, per Dell'Utri, non può fare contro di sé, si fa il digitale appena fresco, deve pur smaltirlo adesso. Ma non ha senso. Per Dell'Utri le Venezie avranno l'autogoverno come lei vuole, introdurranno il test per vagliare l'intelligenza degli immigrati. È una cosa che sta facendo discutere in Germania, perché i cristiano-democratici tedeschi hanno fatto questa proposta, hanno detto non possiamo accogliere indiscriminatamente solo per motivi umanitari, dobbiamo essere sicuri che siano persone che portano un valore aggiunto al nostro paese, allora vogliamo possibilmente anche che siano insomma i più svegli, i più intelligenti, i più duttili. Lei cosa dice? Le rispondo subito, però mi permetta di fare un flash. Forse le notizie che non si vuole che si sappiano sono queste: record storico delle tasse, lo Stato italiano si mangia più del 50% del prodotto degli italiani, siamo un'economia socialista, il record delle tasse lo abbiamo raggiunto adesso, quindi dobbiamo dare lo scettro di partito delle tasse al centrodestra e alla Lega Nord. No, questo lo dice Bortolussi, il 52%, anche il controllo fiscale del Sud, come porta anche le altre, non dire propaganda, ecco la propaganda. Grazie, sul conduttore. Allora, mettiamoci d'accordo Palmerini, gli argomenti non li decide lei, se c'è tasse, lì parliamo di tasse, ma siccome non c'è negli argomenti di era di notizie, però di stampa. Ha ragione Berlusconi dire che Berlusconi, baggianate, allora
test... un esempio. Ripeto, perché sennò non ne usciamo, ognuno parla di quello che ha in mente. Non leggete quel Allora, giornale. volevo chiudere su Abbiamo i giorni scorsi più di una volta abbiamo parlato delle tasse, oggi gli argomenti sono gli altri. Perfetto, allora sul discorso del test intelligenza, a parte che quando uno arriva non avendo la conoscenza della cultura bisogna comunque fare eventualmente un test sulla sua lingua, il che mi pare abbastanza difficile, però questo nasconde una verità sull'immigrazione che è una forma sottile di sfruttamento di manodopera, cioè qui si sta usando l'immigrazione per tenere in piedi magari fabbriche destinate a chiudere per la globalizzazione cinese, che oggi ci sono anche i mercati finanziari che si stanno muovendo perché la Cina sta giocando con le monete anche lei, quindi ne vedremo delle belle prossimamente. Allora, se guardiamo gli ultimi 15 anni che il 7-10% della popolazione veneta è stata ripompata di immigrati, adesso abbiamo le fabbriche che stanno chiudendo perché chiudevano comunque, bisognava progettare 15 anni fa un diverso sviluppo, quindi questa idea di prenderci solo i migliori è quasi a livello di schiavismo, perché vuol dire condannare i paesi sbagliata, quindi insomma. Assolutamente sì, perché non solo, ma impoverisce i paesi di origine, quindi non solo aggrava la nostra situazione che ci permette di continuare con fabbriche ormai desuete, ma tiene nel sottosviluppo i paesi privandoli dei cervelli. Quello che dice lei, però scusatemi, non avviene già naturalmente, non sono come dire gli elementi più dinamici e più intelligenti quelli che accettano il rischio dell'immigrazione. Allora non serve fargli il test. Infatti, ma domanda insomma, prego.